Cucciolini Alla carta d'identità Tanti cuccioli cerca amici Stan cercando proprio te Con il pelo vellutato tutti i babbi e birichini Festa sorpresa Tanti cuccioli Sveglia Sveglia Clarissa Ragazzi svegliatevi Shhh! Se Doris si sveglia non ci sarà più la festa sorpresa per il suo compleanno Ciao! Io mi chiamo Asia e lei è la mia amica Clarissa Coraggio Asia! Diamoci da fare e prepariamo una grossa torta per Doris Attenta a non rompere le uova Va bene se mescolo così? Chissà che buona! Non vedo l'ora di assaggiarla E poi a Doris piace molto questa torta Ora la mettiamo nel forno E poi dobbiamo solo avere un po' di pazienza Ciao! Io sono Ercole e lui è il mio amico Ask Sì ciao! Io sono Ask Ho trovato questa scatola colorata Va benissimo per metterci dentro il nostro regalo Doris non crederai sui occhi Va bene il nostro giallo per fare il fiocco? Il colore è perfetto! Ora ti aiuto Senti che buon profumo! Ciao! Io sono Ginger Io sono Ercole e lui è il mio amico Pierre Forza ragazzi! Dobbiamo preparare uno striscione colorato per il compleanno di Doris Certo! Ti aiutiamo noi! Ci piacciono tanti i colori! Artù! Sei tutto pieno di colore! Sei il solito distratto! Mettiamoci anche del rosso! Sì sì! È del giallo! Ecco fatto! È venuto proprio bene! Siamo stati bravissimi! Siamo stati bravissimi! doris puoi andare tu a recuperare il giornale nella cassetta della posta in giardino veloce metti la candelina presto presto! il regalo davanti! vieni qui ask attenti attenti sta tornando mettiamoci tutti qui shh fate piano tanti auguri è la sorpresa più bella che abbia mai ricevuto a lui a lui a lui a lui lo ma Tanti cuccioli cerca amici Stan cercando proprio te Cagnolini cucciolini con il pelo vellutato Tutti belli e tutti dolci Ogni cucciolo cerca amici Alla carta d'identità Tanti cuccioli cerca amici Stan cercando proprio te Con il pelo vellutato Tutti i babbi e pirichiri